macchina da barista Sage è un bello oggetto per chi vuole fare pratica di latte art, comunque dilettarsi nel fare il barista. Trovi dentro anche di più di quello che mi aspettavo veramente. È bella robusta, ti dà quella sensazione di avere veramente una macchina da bar. Questo è quello che io ho trovato dentro. Anche il bricco pensavo che andava comprato a parte, anche se questo lettore mi è durato un giorno, poi ciao, perché si presume che lo lavi, e se anche fai attenzione prima o poi basta che vede vagamente l'acqua e va. Filtri per caffè macinato fresco, per caffè 1-2 caffè macinato predosato, quelli, le cialdine in tessuto non tessuto per intendersi. Questo non l'ho mai utilizzato, serve semplicemente per livellare il livello del caffè. Io uso il dito, comunque sia, non l'ho mai usato. E levare il superfluo. Consiglio di pesare la grammatura del caffè che macini, così da avere sempre lo stesso grado, lo stesso peso di caffè per ogni dose, insomma. Questo fa trasformare i filtri in filtro cieco per la pulizia, per far rimanere l'acqua nel motore e pulire con eventualmente un prodotto. La spazzolina per pulire la doccetta è questa qui, e questo aggeggino per levare il filtro e passare da 1 a 2 caffè. Io non l'ho mai usato, sono una barista, quindi ho le mani robuste per questo. Allora, la macchinetta io l'avevo organizzata così, con l'angolo della colazione. Mi dispiace darla via, ma cercavo qualcosa di veramente più potente. Questo è un bel oggetto per casa, non lo consiglio a qualcuno, oddio, se proprio per un bed and breakfast, se fa una persona alla volta, perché con un motore solo, praticamente, mentre fai il caffè non puoi montare il latte, quindi o monti prima il latte, poi ti si fredda, o fai prima il caffè, e viceversa. Qui abbiamo il piggino, il pressino, chiamiamolo come lo vogliamo, che lo possiamo usare sia libero che macinare, ops, e si ferma da sola, 1 e 2 caffè, e se lo ripigi si riferma comunque sia, perché all'inizio era un casino capirlo. Poi pressi e fai il caffè, 1-2 caffè, abbastanza intuitiva. Noi avevamo preso quella base, dopo poco comprata, è calata di prezzo perché è uscita la versione migliore. Questo si compra a parte, costa il giusto. Io poi ho realizzato la scatolina da sola e niente, ci sono comunque tante soluzioni. È un bello oggetto, fondamentalmente migliore di quelli che si vendono nei centri commerciali, però io lo cercavo più potente, e il motivo per cui lo restituisco è perché col prezzo attuale molto meglio, con 200 euro di differenza quasi, che è calato. Preferisco vedere se trovo una macchina con prestazioni migliori. Quelle più elettroniche vedo che hanno le stesse caratteristiche, quindi hanno un motore solo. Io cercavo qualcosa di più potente, però è un bello oggetto, veramente mi dispiace restituirlo, ma sono sicura che troverò la cosa giusta per me. È comunque un bello oggetto, a me è piaciuto usarla, è carina. Una cosa che non mi è piaciuta, anche volendo, è questo tastino per fare vapore o acqua calda. È un po' duro, poco pratico, onestamente. Ci sono altre soluzioni, ma vabbè, a volte mi trovavo a girarlo troppo, non lo so. Mi raccomando, questa è la lancina, flussate bene anche dopo che avete montato il latte, svuotatela, perché altrimenti poi, sì, è vero che si pulisce dopo, però risucchiando il latte dentro resta il formaggio qui, quindi è bene svuotarla sempre dopo aver montato il latte. Datene una svaporata e poi immergetela nell'acqua calda per levare la platina che resta intorno. Non lasciatelo sporco, va pulito ogni volta, ve lo consiglio. Se la tenete bene è un bel oggetto, è veramente carina e vi farà sentire una barista a casa. Io spero di trovare appunto qualcosa con 2 motori, perché essendo una vecchia barista, insomma vecchia e barista, mi piaceva qualcosa di un pochino più professionale, però nell'insieme è un bel oggetto. Sono contenta di averla potuta provare e niente, questo, vediamo. Si sois cafetero y estáis pensando en compraros esta máquina, os la recomiendo 100%. Además, os la recomiendo en negra porque os va a salir más barata y es exactamente igual que las otras.
Fijaos que yo tengo una Nespresso, la Cumbia, que ya no la uso para nada, y tengo mi propia marca de café, o sea, traigo café de diferentes países, lo tuesto y lo vendo. Así que esta cafetera, os digo, que saca todo, pero absolutamente todos los matices buenos del café. Además, mirad, te trae varios filtros, más para principiantes, más si quieres ser un poquito más profesional, más pro, te vienen diferentes filtros. Te viene también su molinillo que puede graduar el grano, o sea, cuán fino quieres el grano. Te viene la máquina para encenderla. Aquí seleccionarás cuánto tiempo quieres que esté moliendo café y cayendo café por aquí. Aquí si quieres, si tienes un filtro simple o un filtro doble, aquí programarás cuánto nivel de agua quieres que caiga en tu café simple o doble. Y listo, y aquí tienes el botón para si tienes un café simple o si quieres hacer un café doble. Súper fácil todo, la verdad que súper manejable. Además sabrás si estás haciendo el café perfecto porque tienes tu barómetro aquí que te dice que si estás dentro de este rango, el café va a estar bueno o que está saliendo correctamente. Además también para que cremen la leche, que te trae su jarrita, además también te lo trae, además es que os lo tengo que enseñar. En el depósito de agua trae también un filtro que dura 3 meses, por lo que no te tienes que preocupar si estás usando agua del grifo o agua embotellada. Siempre es recomendable agua embotellada, pero da igual porque va a filtrar el agua que tú le estés echando, lo va a filtrar. Además traes unas pastillitas de descalcificación también, por si tienes que limpiar la máquina. Increíble, increíble. Es más, si tenéis alguna duda podéis seguirme en Instagram, @pucunacoffee, y cualquier duda que tengáis del café me la podéis preguntar. Espero que haya servido de ayuda este vídeo y nos vemos la próxima. Ups. So. So, dann machen wir mal einen Kaffee. Dann zeige ich euch mal. Also so habe ich das jetzt eingestellt. Man kann das auch anders einstellen. Damit sind wir noch am Probieren. Wir haben Videos geguckt. Ups, nein. Also. Lecker.
All eyes on me. Live life of a thug nigga until the day I die. Live life of a boss player. All eyes on me. Live life of a thug nigga till the day I die. Live life of a boss player, it's even getting hot. Hey, to my nigga Pop. Live my life as a thug nigga till the day I die. Live my life as a boss player, it's even getting hot. These niggas got me tossing shit. I put the top down, now it's time to floss my shit. Keep your head up, nigga, make these motherfuckers suffer. Up in the bins, burning rubber. The money is mandatory, the hoes is for the stress. It's criminal lifestyle. You took with the bulletproof vest. Make sure your eyes is on the meal ticket. Get your money, motherfucker, let's get rich and real. Kick it, all eyes on me. Live life as a thug nigga till the day I die. Live life as a boss player. All eyes on me. Live life as a thug nigga till the day I die. Live life as a boss player, it's even getting hot. Live life as a thug nigga till the day I die. Live life as a boss player.
Oh là là, c'est que ça fuit dans tous les sens, regarde ça. Partout ça fuit. Partout ça fuit, regarde ça, regarde ça. T'as un gros problème cette machine. Ça fait déjà 2 fois.